Ci troviamo di fronte alla chiesa del Novello. La chiesa del Novello viene costruita nel Settecento, ma prima di questa esisteva una cappelletta campestre. La cappelletta campestre è stata costruita in seguito a quella che è una leggenda. Si dice che una contadina ebbe la visione della Madonna e da allora costruirono questa cappelletta per venerarla. La chiesa, costruita in seguito dalla famiglia Bonacossa, comprende ancora quello che era l'affresco della Madonna contenuto in quella cappelletta campestre. Purtroppo nei secoli la chiesa ha vissuto l'abbandono e il degrado, però all'inizio del Novecento viene recuperata e da allora si festeggia la rinascita del Novello con la sagra del Novello il 22 agosto.